E non è un mondo se non mi fa amare quel che c'è E non è vita se non posso viverla con te Ti cercherò amare e aperti nell'eternità Ti troverò anche nell'eternità Che bello sei così preciso dentro i sogni miei Che luce fa quando ti guardo e non lo sai Il vento ti parlerà di quest'uomo che vive per te Si resterò vivo per sempre con te Perché sento delle stelle Non delle stelle Si ti troverò E stenderò tutte le stelle Ci riuscirò Perché sono l'uomo delle stelle Che bella sei Unica luce dentro agli occhi miei Guarda Guarda Come non mi hai guardato mai Il tempo ci schiorerà E saremo per sempre io e te E io sarò Sarò l'uomo che vive per te E resta Sarò Vita Per sempre O te E L'uomo delle stelle L'uomo delle stelle Corre dalla per te Tosca Cecilia Shaili Cecilia Ciao Tosca Come stai? Lori Allora Ciao ciao Prenditi questo applauso va Applauso a Loredana per te Grazie Sarremo L'abbiamo inserita fino all'ultimo Per averla su questo parco scenico Tu lo sai Non ho il telefonino No Allora Lori guarda La sensazione che hanno avuto tutti a casa Quando sei entrata con questo foglietto Che tu volessi cantare la canzone della Oxa Ho visto Un attimo di smarrimento Perché poi si riusciava con le polemiche Invece hai cantato benissimo questa E noi ti ringraziamo Per essere E poi ovviamente Tosca Siamo le supernova Le supernova La supernova Tosca Che è stata Ha vinto un festival Con Ron Con una canzone Vorrei incontrarti fra cent'anni Son passati dieci anni Hai avuto fretta Devo essere sincero Hai voluto stringere i tempi Vero Lori Va bene E allora Devo dire una cosa che Loro sono qui anche per un motivo Voglio dire a parte l'amicizia L'amore che ci lega Ma sono dentro un progetto Sono dentro questo disco E tu sai benissimo Che questo disco Però ripetiamolo Esatto Lo diciamo Tu sai che questo disco Ha una finalità Cioè tutti i proventi Andranno all'associazione italiana Sclerosi E l'associazione italiana Sclerosi Ammiatrofica Bisogna essere precisi Cerca di essere preciso eh Grazie a Tosca di essere venuta Ha rinunciato a degli impegni meravigliosi Lei è un amore Grazie a Tosca di essere panariello E l'organizzazione del festival E grazie a Cecilia Sclerosi Per la prima volta Il premio della critica Mia Martini Salirà su questo palco Ti ringrazio Va bene Grazie a tutti Grazie Grazie Ci vediamo fra poco Grazie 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 a tutti